5, 4, 3, 2, 1, vai! 6, 80, destra 4, in sinistra 4 meno, in destra 3 no, in sinistra 3 sale, ancora sinistra 3, in destra 4 lunga, 50, 50, dosso in sinistra 4, 80, destra 4, in sinistra 4 meno, in destra 3, in destra 3, in sinistra 3, alla pianta sinistra 3 tonda, 3 tonda, in destra destra 3, subito sinistra 3 tonda, 50 sale, destra 3 lunga lunga 3 tempi, questo è il primo, secondo, il terzo, in sinistra 3, in sinistra 3 tonda, in destra 3, in destra 3, 3, in sinistra 4 lunga, in destra 4 no, subito sinistra 4, dosso in destra 4 lunga apre, in sinistra 4, in destra 4, 30 sconnessi, 30 sconnessi, destra 4, 150 sinistri, 150 sinistri, sfiora a sinistra, al bivio, sinistra 4, vai scende, 200 sinistri, sinistra 4, vai scende, 200 sinistri, al palo sinistra 6, tieni vai, 6 tieni vai, 70, 70, attenzione attenzione, dosso subito, sinistra 3, tieni scende, non saltare, 200 a vista sale, 200 a vista sale, alla casa destra 4, sfiora, destra 4, sfiora, occhio la bandiera, 50, 50, destra 4, in sinistra 4, urla, sinistra 4, ancora, 30, ancora, sinistra 3, vai già urla, sinistra 3, in destra 4, finta, così, ancora, in al palo, destra 5, lunga, destra 5, lunga, 50, destri, urla, bivio ancora, destra 5, in sfiora, sinistra 4, fango, in destra 4, lunga, apre 5, 50, sinistra 5, tieni, attenzione, subito, sinistra 3, scivola, subito, sinistra 3, scivola, 50, accompagnami fino in fondo, 53, qui, questa la 3, 50, sinistra 4, meno, in destra 4, doppia, aspettami, destra 4, doppia, 30, destra 5, 50, destra 3, su, dosso, subito, sinistra 5, destra 3, su, dosso, subito, sinistra 5, stai andando troppo in avanti già, 100, destri, destra 5, lunga, chiude 4, aspettami, destra 5, lunga, chiude 4, 30, sinistra 4, lunga, 60, destra 5, su, dosso, stai a destra, 80, 80, dosso, dritto, in sinistra 6, finta, vai pieno, 70, ripeti, 70, dosso, in destra 5, tieni, subito, sinistra 6, aspettami, 200, 200, sale, dosso, in destra 5, dosso, in destra 5, in sinistra 5, stai a destra, dosso, stai a sinistra, vola, 80, 80, destra 6, su asfalto, 50, al bivio, destra 6, vai dritto, destra 6, vai dritto, sinistra 6, sale, 150, al cartello, sinistra 5, lunga, sinistra 5, lunga, subito, destra 3, stai a sinistra, chiude 2, 30, destra 4, 80, sconnessi, dosso, dritto, scende, in sinistra 4, lunga, tieni, 50, destra 4, meno, su terra, 80, al cancello, sinistra 4, chiude 3, chiude 3, subito, destra 3, subito, destra 3, in cartello, sinistra 3, e destra 3, lunga, in sinistra 3, in sinistra 3, in destra 4, ancora, destra 4, no, 50, sinistra 3, in destra 4, sconnessa, 80, stai a sinistra, 50, scusa, stai a sinistra, sinistra 4, meno, in destra 4, meno, dosso, in attenzione, stacca a sinistra 3, 30, 30, destra 2, lunga, apre, 50, sconnessi, bene bene, 50, sconnessi, attenzione, stacca a sinistra 3, meno, 50, sinistra 3, subito, destra 4, vai, subito, destra 4, vai, 70, destra 3, sconnessa, destra 3, sconnessa, occhio, 30, sinistra 3, sinistra 3, ancora, sinistra 3, apre, 150, sconnessi, aspettami, attenzione, stacca a destra 3, stacca a destra 3, subito, sinistra 2, subito, sinistra 2, 50, bene bene, sinistra 4, scende, in, dosso, in destra 4, 80, destra 4, 50, dosso, in destra 3, meno, subito, sinistra 3, in destra 4, 50, destra 4, subito, la pianta, sinistra 3, in destra 3, subito, sinistra 3, tonda, 50, sinistra 3, lunga, tieni, concentrato, 50, destra 3, in sinistra 3, alla casa destra 2, attenzione, buon fine, fine.